portano più speranza, più fiducia. Uno sguardo che finalmente si alza verso il futuro. Per ricominciare con la tua attività, con la tua professione, per allargare i tuoi orizzonti, ricomincia con noi. Contatta il nostro ufficio pubblicità. È il momento giusto per ripartire insieme. Chiamaci ai nostri contatti. Eccoci qua, gentili amici e amiche alla Visione d'Ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda il nostro appuntamento con Mixed, la politica di Enzo Cataruzzi, già collegato con noi da Pasian di Prato. Allora, innanzitutto buon pomeriggio Enzo, ben ritrovato, e soprattutto oggi parleremo di questioni legate a Confindustria, dunque al mondo dell'imprenditoria, quella grande in Friuli Venezia Giulia, e un accenno anche alla sanità, perché sarà fondamentale questa in vista della prossima campagna di primavera per quanto riguarda il rinnovo del Consiglio regionale e anche indirettamente dei vari comuni che andranno al voto. È così? Sì, ciao, grazie a tutti naturalmente per il collegamento, grazie a te. E penso sì che una novità molto gradita, penso a tutti, è quello della cercata unione, ma almeno oggi Agrusti dice che siamo sulla via della conclusione, insomma ci vuole ancora qualcosa, ma l'unione delle Confindustrie, quindi di circa 2000 realtà regionali, non è una cosa da poco, è una cosa molto importante, perché l'unione, diciamo così, di Confindustria dà forza, io penso, anche alla politica, e dà anche un orizzonte molto, molto positivo anche per il lavoro, insomma, no? Quindi una cosa ben fatta, anche perché viene a modificarsi un po' la capacità economica generale, quindi è evidente che bisognerà fare fronte comune, un mercato che privilegia molto l'ecologia e anche il sociale, perché siamo in un momento veramente, veramente basso della nostra economia. È vero, i risultati ci dicono che ci sono più aziende che assumono, è vero, tutto vero, però questi sono dati che si riferiscono a qualche mese fa, no? Bisogna vedere a dicembre e a gennaio che cosa succederà. E quindi questa notizia dell'Unione delle Confindustrie io penso sia una cosa molto bella, molto, molto gradita a tutti. Naturalmente ci sarà, come in tutte le cose, il nodo della leadership, chi farà il capo di cosa, no? È evidente che anche l'idea di fare una grande Soprattutto Confindustria. permetti Enzo chi non farà il capo, ecco, alla fine, più che fare Ecco, il chi non farà il capo. capo, sì, ma comunque bisogna vedere quello che succederà magari al nord-est. Leggevo oggi l'intervista di Carraro, mi sembra anche molto interessante. Il nord-est è un punto fondamentale per l'economia del paese, come nella Lombardia, come nell'Emilia Romagna, ma sappiamo che Veneto, Friuli e Trentino, Alto Adige sono un polmone molto, molto forte della nostra economia. Quindi ben venga anche per le nuove generazioni che dovranno in qualche modo impiegarsi in queste aziende che comunque ci danno speranza. Ecco, proprio oggi ci sono state alcune manifestazioni sindacali, no, in merito al lavoro, come tu hai sottolineato, in Italia. Qualcuno sottolinea il fatto che la nuova legge, insomma, quello che sta emergendo sulla finanziaria 2023, con il governo che sta battendo molto per quanto riguarda gli autonomi e i liberi professionisti, con la famosa fatturazione forfettaria e via dicendo, qualcuno punta il dito dicendo è il nuovo sistema per fare finte assunzioni e per dire che in Italia c'è sì lavoro, c'è sì occupazione, però alla fine meno contratti ufficiali e più rapporti di collaborazione, in un certo senso, anche per dare uno sgravio fiscale ulteriore all'azienda che ti dà la possibilità, insomma, di partecipare all'interno della sua attività produttiva. Io penso che il mercato del lavoro sia fondamentale per la nostra economia, ma penso anche che i sindacati dovrebbero farsi parte diligente più che con la protesta, che comunque va sempre fatta. Le manifestazioni sono un punto di riferimento importante per aggregare le persone, naturalmente, ma bisogna avere anche un po' di inventiva, quantomeno di fantasia, perché in questo campo non c'è niente da fare. L'economia è molto spietata, le risorse sono quelle che sono, qualcuno deve anche adeguarsi. È evidente che gli stipendi da fame non sono più tollerati in sostanza, no? Quindi ho sentito che le
le aziende chiedono aiuti dal governo, sgravi fiscali. Certamente il governo dovrà mettere un carico da 90 sulla questione del lavoro, e io penso che chi dice che ci sarà qualche scostamento di bilancio, anche se in campagna elettorale la Meloni ha detto che non lo farà mai, però ci sono anche delle condizioni sociali che in qualche modo devono cioè devono essere soccorse, insomma, no? Certo. Quindi Secondo te, vista la tua esperienza, secondo te c'è questo divario con la nuova finanziaria tra i dipendenti e i lavoratori autonomi? Nel senso, una finanziaria spostata più verso coloro che aprono una partita IVA rispetto a coloro che invece hanno un contratto regolare a tempo indeterminato? beh, diciamo così, che fino adesso chi era, per esempio, a contratto determinato, indeterminato sotto le bandiere statali, regionali, eccetera, è evidente che godeva di un privilegio, no? Privilegio dove lo Stato, la regione dice io ti pago, ti do un tanto, il posto sicuro, eccetera, eccetera. Adesso queste cose, queste certezze vengono un po' a mancare, perché? Perché le partite IVA in qualche modo soffrono, devono pagarsi un po' tutto, devono cercarsi lavoro, c'è il rischio in sostanza. E in un mercato globale il rischio è ancora più forte, più alto. Noi vediamo che molti si lamentano proprio perché lavorano H24 senza raccogliere o raccogliendo poche cose, insomma, no? Quindi il governo sta cercando di equiparare il pubblico e il privato, che è una cosa molto, ma molto difficile, perché voi, come sapete, il privato non ha orario, il pubblico ha orario. Il pubblico in questo momento è molto più, diciamo così, preso in considerazione, perché naturalmente c'è un bacino di voti che non è da poco, insomma, no? Però il privato, in qualche modo, le partite IVA stanno soffrendo perché le tasse sono alte, i controlli sono anche spietati, la concorrenza anche, e quindi molti lavori però vengono meno. Molti lavori stanno come dire, staccando la spina. Non ci sono, molti lavori in Friuli non li facciamo più. Arrivano gli immigrati a fare lavori. I piccoli artigiani ce ne sono. Con buona pace del mio amico Tilati, ci sono artigiani, ma gli artigiani, ahimè, quando devono entrare in una casa a fare dei lavori, i costi sono molto alti, no? Mm. Non sanno anche cosa fare, perché E le tasse, soprattutto nell'edilizia ci sono i soprattutto nell'edilizia. cosiddetti, no, passaggi di consegna dove magari alcuni imprenditori edili e collegati insomma al mondo dell'edilizia, piuttosto che andare loro di persona, preferiscono delegare magari a una ditta bosniaca o Sì, ma non solo, ma ti dirò di albanese per più. dire. Il super bonus ha drogato un po' questa economia, perché in qualche modo i prezzi sono lievitati, lo dicono tutti, lo dicono le statistiche. È inutile mettere un freno al prezzo quando uno dice ma io non ti faccio il lavoro perché non ci sto dentro, e per cui anche questo super bonus è stato un po' una droga al mercato che sarà difficile tornare indietro, perché è come il reddito di cittadinanza, no? Prima di toglierlo, adesso loro toglieranno questo reddito di cittadinanza, ma dovranno trovare un'alternativa, e l'alternativa è molto difficile, se non in qualche modo indigesta in alcune Chiaro. situazioni. E credo che il Sud la passerà molto, molto greve la questione. Certo, certo, sono perfettamente d'accordo con te. Senti, andiamo verso la parte finale della nostra trasmissione. Abbiamo accennato in apertura la sanità. La sanità sarà il fulcro per quanto riguarda le imminenti elezioni regionali direttamente e perché no anche quelle comunali indirettamente? Beh, certamente la questione dell'altra volta, delle scorse elezioni, si è giocata tutto sulle UTI. Questa volta, a mio modo di vedere, si giocherà tutto sulla sanità. E la dice lunga il fatto che tempo fa, se ben ricordate, il presidente Federica ha proprio preso le bandiere della sanità sotto la sua egida e ha detto sono io il primo responsabile, oltre al vice governatore naturalmente Riccardi, e quindi c'è anche una specie di metamorfosi della sanità nostra, no? Perché ci sono molti liberi professionisti, cioè molti medici che tornano a fare liberi professionisti, cioè si dimettono in qualche modo, no? Infermieri che se ne vanno. C'è questa sanità dei medici a gettone che in qualche modo altera un po' anche il mercato del lavoro loro. Non si trovano medici, e quindi questo è un grosso problema. Tutti vogliono avere l'ospedale sotto casa, tutti vogliono avere tutto sotto casa, e naturalmente con i medici di famiglia che in qualche modo sono un po' a un impasse, no? Perché il medico di famiglia oggi non ti fa neanche una sutura, se hai 2 punti ti mandano
in pronto soccorso. I pronto soccorso vengono intasati, quindi è un bel rebus in sostanza. Se la cittadinanza e tutti noi non saremo un po' più pazienti, diventa un problema che il politico non credo possa in qualche modo incanalare in un progetto definitivo se non viene aiutato dai tecnici, non viene aiutato dai medici, non viene aiutato dai manager, che in qualche modo devono essere super partes, costi quel che costi, insomma, no? Al di là di una riforma fatta in qualche modo non completa e di una seconda riforma che sta cercando di trovare dei ripari. Ieri in bilancio abbiamo sentito 1 miliardo è stato messo per la sanità. 1 miliardo è tanto, è tantissimo, insomma, no? E quindi io penso che è un argomento che comunque saremo sempre scontenti. Chiaro. Grazie Enzo, come sempre per la tua partecipazione. Noi ci rivedremo con te venerdì prossimo per quanto riguarda la politica e non solo del Friuli Venezia Giulia. Grazie come sempre ai nostri amici vicini e lontani, come si dice, che hanno seguito questo appuntamento. Vista l'ora, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata e con Mixed, come detto, torneremo regolarmente venerdì prossimo a colori su questi schermi. Mandi e alla prossima. Ciao a tutti, bandi. Portano più speranza, più fiducia, uno sguardo che finalmente si alza verso il futuro. Per ricominciare con la tua attività, con la tua professione, per allargare i tuoi orizzonti, ricomincia con noi. Contatta il nostro ufficio pubblicità. È il momento giusto per ripartire insieme. Chiamaci ai nostri contatti